Musica Ma stavo ascoltando la musica Musica? Questa non è musica, questa è frastuono e depravazione Musica è Lucio Dalla, Lucio Battisti, Pino Daniele Questo signore che ascolti tu non sta cantando Sta solo sputando fuori un mucchio di sciocchezze Ti divorerò, notte di sesso, soddisferò le tue fantasie Che poi tra l'altro tutte le canzoni sono uguali Perfino giù in cucina si sente la tua musica di merda Abbiamo in un po' di rispetto, abbassa il volume Di sotto c'è tua zia, pensavo stessi facendo qualche rito satanico Ma io mi domando e dicono Ma una figlia che ascolta queste porcate Di cosa può essere attratta, cosa può piacergli? Eh, mi piace Zitta, zitta, non lo voglio sapere Da oggi in poi cambia genere di musica Altrimenti sarò io a cambiare i connettati a te Ok? Sì, sì, va bene Uno non può nemmeno ascoltare la musica che gli piace Sì, sì, va bene Sì, sì, va bene Sì, va bene